Siamo qua Quindi? Pronti? No, quindi un attimo Perché ti sei messo i parastinchi Aspetta Cazzo, devo togliere la borsa che non li ho ancora tolti Da sabato, pensa a te quanto puzzano Ok, tacchetti, tutto a norma Sì, sì, quelli sì Posto, posto, ma a sei, rigorosamente a sei in ferro Puntellati in diamante Comunque Stasera Gianluca non sarà una sera facile Perché io e te Cosa faremo Gianluca? Cercheremo Bravissimo Gianluca Bravissimo Cercheremo di vincere la divisione 1 Quindi posso anche cominciare a partire Quanto entusiasmo nelle tue parole, davvero Cioè sento che non vedi l'ora proprio Faccio finta che non interessa Così almeno la fortuna ci aiuta Che strano modo di vedere la vita che hai Lo vedi, lo vedi, lo vedi Ma che cazzo fai? No Esci, esci Ma cos'è esco? Mia No Questo è gol, questo è gol, questo è gol Adesso prendiamo la palla de gol Prendiamo la palla, no, prendiamo la palla de gol Vai è gol Guarda di servetto, Reinaldo È gol, è gol, è gol, è gol No Dai, non ci posso cazzo credere Sono stanco qui Gianluca Sono stanco qui Gianluca No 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 Oddio Sì No Fuorigioco No Cosa avevamo salvato? Con indulgenza Con indulgenza Con indulgenza Sotto sotto No Vai Vabbè Vabbè Tira Oh rigore Eh sì Dai che lo sbaglio Dai che lo sbaglio No Gianluca Gianluca Rosso però Gianluca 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 Se lo tiri tu Hai l'opportunità di rediverti dai tuoi peccati Pagando le indulgenze Vedi mi ricollego al fatto delle indulgenze di prima Sono un genio Sono un genio Non lo sbaglio Non sono io Segna Se sbagli te lo ricorderò a vita Sì Hai visto anche freddezza Sì sì Infatti fuori 7-8 gradi per me Però Ricordatevi di passare dal canale di Mattebise che fanno tanto ridere Sfegniamo Sfegniamo Occhio Occhio che si inseriscono Cosa Cosa fanno Damela qua Damela qua fuori aria Qua fuori aria Non lì Scusa Qua fuori aria Ce ne erano 5 in linea Davanti all'aria Ce ne erano 6 liberi Ok E tu l'hai data quello marchiato Mi seleziona Obama Oh oh Damela Vai Sì Sì No Cosa ha preso Chiazza parato Dai La vita è difficile per tutti Soprattutto per noi Se sei sardo vale doppio Eh beh sì Si sai I sardi Sì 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 La bandierina è mia Gli è ritornata il coglione Infatti chissà che male Un saluto Occhio che buco No che culo No Cosa fai Cosa fai Lì in mezzo Guarda che caga Guarda che Oh davanti Obama Young Dassuna Non millantare questa falsa certezza Cioè che non c'è Cosa fai No liberis No Goal È gol È gol Lo stanno dire No Mia mia No Shinji Bravo Guarda Obama Young Vado io Vado io La devi dare Vai Cagava Giapponese di merda Calcia Calcia No Va bene va bene GDM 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 Sì Che cazzo Chiude qua In Sardegna Come si dice Quando si vince Una partita importante Abbiamo vinto Che popolo di merda Che siete davvero Che popolo di merda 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 Che popolo di merda